Peppe guarda da un ancianare Aspettiamoci lontana Adesso si trova la parola Arrere ancora Si faccia la parola Si faccia la parola Si faccia la parola No, non ti tocca davanti. No, non ti tocca. Perché gira la ruota? Venti un terzo giusto, Massimo. Così? No, non ti tocca. Tu vede che non ti tocca. Vai. No, non ti tocca. No, non ti tocca. No, non ti tocca. Massimo sta sciupando l'erba. Giorgio, te. Ripetela a passo. Te, che non ho capito. Te, te, te. Ce? Che! Che! Eeeh! Oh, non ti tocca! Sì è bello, è chiuso